Ciao a tutti ragazzi, sono Nelirfa e oggi andremo a catturare il pipistrello gigante di questa nuova mappa Future. Dunque allora, intanto ci rechiamo qua nella zona vulcanica, come potete notare, e c'è questa grotta. Ora vi farò vedere le coordinate per trovarla in maniera facile: 98.8 e 77.9, e questo è l'ingresso. Dunque, in mappa si trova in questa posizione. Come potete notare, qui entrando subito la temperatura si va a alzare moltissimo, quindi dovete stare attenti perché andrete a perdere vita per il caldo. Dunque ho voluto proprio sperimentare via terra, perché in queste grotte si può anche andare a volare, ma vi farò vedere in volo poi un'altra modalità, quindi un'altra grotta dove è molto più facile andare a prendere dei pipistrelli. Vedete, qua ci sono dei pipistrelli piccoli che comunque funzionano come sempre, ossia vi danno purtroppo la malattia, quindi vi dovete portare l'antidoto, il repellente, e sono anche livelli abbastanza alti, oltre il 270 più. Una volta superato l'inizio, quindi l'ingresso della caverna, dove trovate appunto i pipistrelli, i boa, anche i ragni, che sono sempre di livelli altissimi, poi diventa abbastanza semplice, quindi dovete andare più avanti, percorrere un bel pezzettino e guardare il soffitto, perché questi pipistrelli sono appesi a testa in giù. Dunque, da quello che ho notato che sono sempre in gruppi da due, più o meno, e quindi è abbastanza facile andarli a prendere tutte e due. Vi verrà quasi spontaneo prendere tutte e due. Dunque, allora, qui io sono andata a mettere via il mio leone marsupiale in modo che non possa essere attaccato, basta portarsi dietro una crio. Con il cannocchiale li ho individuati e fortunatamente erano anche livelli molto alti. Quindi allora a questo punto a parte questo boa che poi è intervenuto, quindi va ucciso, ovviamente bisognerà pulire tutta la zona per riuscire a muoverci meglio e non andare incontro alla morte prematura. Fatto questo, iniziamo proprio il timing vero e proprio. Dunque, in realtà io ho portato il leone marsupiale, ma potete portare qualsiasi creatura. Dunque, allora adesso lo vado a mettere, incapsulare, così lo tolgo di mezzo. Ovviamente sempre le difficoltà sono estreme per andarlo a mettere dentro la criocapsula, ma ce l'abbiamo fatta. Dunque, allora, una volta che ho fatto questa operazione, ovviamente come vi ho detto bisogna pulire tutta la zona in modo che così non ne arrivino qualche ragno, qualche boa del genere. A questo punto ho utilizzato un fucile semplicemente per andare a grare e far scendere i due pipistrelli. Come potete notare, io qua sto perdendo molta vita, quindi poi effettivamente poi sono anche morta, ma semplicemente per il fatto che non avevo capito che bisognava portarsi qualcosa per il caldo, perché c'è veramente un gran calore. Ecco, allora adesso lui mi prende con le zampe, vedete, e incomincia il timing, incomincia a succhiarmi dall'inventario. Mi raccomando ragazzi, lasciate le sacche all'interno dell'inventario. E quindi una volta che lui prende e mangia le sacche incomincia il timing. Vedete, basterà semplicemente farsi riprendere, lui riprenderà le sacche e a questo punto poi l'animale sarà tamato. In sé è un timing molto semplice, non c'è bisogno di fare chissà che cosa, l'ho trovato semplice, facile. L'unica cosa è quella di procurarsi appunto le sacche di sangue. Ce ne vorranno per un server ufficiale circa 200 per ogni pipistrello. Poi ovviamente dovete stare attenti. Ecco, l'unica cosa che potrebbe capitare è che essendo magari che vi lancia, vi fa cadere più che altro dall'alto, potete andare a perdere vita. Io ovviamente sono morta, come vi ho detto prima, ma soprattutto perché non avevo capito, non ero preparata al fatto che questa grotta veramente ci saranno almeno 300 gradi. Quindi avevo già metà vita, quindi poi lasciandomi andare a terra sono morta. Però adesso vi farò vedere un secondo esperimento che sono voluta andare a fare e mi sembra molto più facile come grotta da andare a prendere lì dentro. Ora vi farò subito vedere come fare. Dunque, allora adesso andiamo nella seconda grotta dove troviamo sempre i pipistrelli, che però secondo me è molto più facile, perché qui basterà semplicemente andare ad indossare un'armatura di pelliccia, perché questa qui, al contrario di quella precedente, è una grotta dove fa molto freddo, però comunque ci mettiamo l'armatura in pelliccia e non avremo problemi.
Dunque, le coordinate per trovare la grotta sono 69.1, 37.9. In questa grotta possiamo volare, quindi io ho utilizzato il pipistrello perché l'avevo appena preso, ma penso che potete utilizzare tranquillamente anche un ptero. Dunque, allora, teniamoci molto sulla sinistra perché anche qui c'è qualche pipistrello, però vedete è più larga, ce ne sono in maniera inferiore, le vedete laggiù, però basta semplicemente evitarli, non aggrarli e quindi andare a individuare direttamente i pipistrelli, che sono sempre esclusivamente appesi, vedete, eccoli là, basta portarvi un bel canocchiale. Dunque, allora, una volta che li ho individuati, sono anche questi abbastanza di livello alto, eccoli lì, vedete, vabbè, tranne uno, però l'altro andava più che bene, ci andiamo a posare e iniziamo il taming. Dunque, allora, bisognerà impugnare, ovviamente portate le sacche, io ne ho portate in abbondanza, per andare a tamarlo, portatevi un fucile perché loro sono attaccati, vedete, al soffitto, quindi deve avere un raggio lungo per riuscire. Ecco, una volta che siete riusciti ad aggrarli, come potete vedere, loro arrivano tranquillamente, vi prenderanno e cominceranno a succhiare le sacche di sangue che avete all'interno dell'inventario. Ecco, vedete che poi dopo un po' vi mollano e lì ci potrebbe essere un problema che se siete troppo in alto andate a prendere dei danni da caduta, potreste anche morire, però vedete che si sono veramente tamati in una maniera facile e veloce. Se non dovessero essere stati ancora tamati, loro torneranno giù, vi riprenderanno una seconda volta e vabbè, ripartirà di nuovo il taming. Quindi ragazzi, non è tanto difficile, basta un po' evitare più che altro all'inizio gli animali che ci sono e come potete vedere qua ne potete prendere anche due perché questo qui mi stava tentando di prendere, però vabbè, l'altro poi ormai era stato tamato e alla fine stava combattendo con lui e l'ha ucciso. Dunque dopo gli ho fatto una sella e l'ho provato. Allora devo dire che è eccezionale questo pipistrello perché in volo è molto veloce, poi ha la capacità di andare sia davanti che indietro, come potete notare, è molto flessibile nell'andare a destra e a sinistra, ma oltre a tutte le sue varie capacità di volo, la cosa più interessante è che quando va a attaccare i nemici va a risucchiare il sangue, quindi vedete è molto facile, può anche grabbare gli animali di piccola e media taglia come l'Argentavis. E comunque, come vi dicevo, la cosa più interessante è appunto questa capacità di andare a succhiare il sangue dalle sue vittime. Quando riesce a fare questa operazione vi ritroverete all'interno dell'animale le sacche di sangue, quindi non avrete più problemi a procurarvene altre. Quindi è molto interessante questa cosa. Una cosa molto interessante e utilissima invece è anche che all'interno del suo inventario, quindi l'inventario dell'animale, ha da craftare una pozione. Questa pozione ci servirà per andare a migliorare la velocità del nostro taming. Allora andiamo a vedere dentro, vedete che ha fornito delle nuove sacche, quindi potrete andare a prendere altri animali o curarvi. Ecco, questa qui è la pozione. Questa pozione ci permetterà, una volta craftata, e richiede appunto delle sacche di sangue, quindi la potete andare a fare tranquillamente all'interno dell'animale, come succede anche per il castoro o l'Argentavis, e questa nuova pozione vi serve per andare a aumentare la velocità di taming, ossia quando andate normalmente a tamare una creatura avrete una velocità, bevendo voi questa pozione, nel momento in cui lui si trova a terra, aumenterà la velocità di taming del 30% ogni volta che andrete a bere la pozione, quindi è una cosa veramente utilissima, soprattutto per chi gioca sui server ufficiali. Ok ragazzi, per oggi abbiamo terminato qui, spero di essere stata chiara. Se avete delle domande fatele qui sotto nei commenti e naturalmente vi chiedo sempre un bel mi piace, non costa nulla, e se ancora non l'avete fatto naturalmente iscrivetevi al canale. Ciao a tutti e alla prossima!